Allora stiamo andando allo stadio e a lunedì mi avevano messo, infatti come vedete da sopra e lì c'è lo stadio Sì al contrario All'inizio pensavo che c'erano solo tifosi della Roma perché vedevo solo loro Poi mi sono accorto che la zia lì è entrata dall'altra quinta, quindi lascio perdere Ehm, speriamo che vada bene questa partita perché è stato un botto Ehm, c'è niente qui, questi i giocatori già stanno in campo Noi potremmo incontrarli ma noi li abbiamo visti E siamo ancora qui La strada è piena di caffè e borghetti, io lo dico, vabbè ma voi lo sapreste se Nello stadio e fra un po' ci stiamo arrivando Fra un po' ci stiamo arrivando Ehm, quando sarò entrato riprenderò il video A merda è! A merda è un po' ci stiamo arrivando A merda è un po' ci stiamo arrivando A merda è un po' ci stiamo arrivando E' la Lazio! Merda! E' la Lazio! Merda! E' la Lazio! Merda! Voi niente a questa città! Forza Roma! Forza Roma! E' la Lazio! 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 Stronzi! E' la Lazio! E' la Lazio! Forza Roma! E' la Lazio! Alloraene! E' la Lazio! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.